Amém. Amém. Potete sedervi. Volevo chiedervi quanti di voi avete ascoltato il video che vi ho inviato? Chi non ha ascoltato, io vi chiedo dopo, quando arrivi a casa, di aprire il WhatsApp e ascoltare il video. Vi chiedo perché l'introduzione di questi messaggi fareste voi. Vorrei sapere che la lettera è stata scritta da Paolo, ma chi ha fondato la Chiesa dei Colossesi, secondo il panorama che avete visto? Chi ha fondato questa Chiesa? Potete parlare, non rimanete... Epafra. Io non Tu parlo. non parli. Epafra. Dove era Paolo quando ha scritto questa lettera? Era nella spiaggia, godendo di una buona vacanza? Io parlo di giornata. In prigione, bravissimi. Quindi Paolo non conosceva questa chiesa di Colosso, né? Quel panorama creato della forma che è stato creato da Bible Project aiuta-ci a capire il contesto a quello che c'è indietro allo scritto della parola. E questo è molto importante. Secondo me noi non possiamo leggere un testo biblico senza conoscere il contesto, perché non riusciamo a capire bene il messaggio. A dare la giusta interpretazione. E anche la trasposizione del testo per il nostro tempo. I Colossesi affrontavano alcune pressioni. Vi ricordate che tipo di pressioni che affrontavano? Che tipo di pressione che era contro quella Chiesa? È il motivo per il quale Paolo ha scritto questa lettera. Paolo ha scritto un'altra lettera affrontando uno dei problemi di questa pressione. E l'altra lettera che lui ha scritto è la lettera ai Galati, che affronta lo stesso problema, una parte dello stesso problema che affrontavano i Colossesi. La legge giudaica. Esatto, che è praticamente l'osservanza delle leggi della Torah che i giudaizzanti cercavano di imporre. Noi dobbiamo capire che quelli fratelli della Chiesa di Colosse sono di un mondo diverso da quelli dai giudei. Sono greci, romani, e quindi non hanno la stessa abitudini, non hanno gli stessi modi di conoscere la parola come avevano i giudei. Ma i giudei vogliono imporre su quelli non giudei l'osservanza del giudaismo. E quindi questo è un problema che Paolo deve affrontare ai Galati, quando è scritto la lettera ai Galati, e sta affrontando anche con questa lettera, anche se non conosce la Chiesa ancora. E l'altro problema è il politeismo. Stiamo vedendo una Chiesa fondata in un mondo che è greco-romano, então hanno vari dei, né? E hanno cresciuto adesso un altro Dio, Gesù Cristo. E stanno facendo bella figura per tutti i dei e adesso hanno incluso anche Gesù Cristo. Paolo scrisse questa lettera per incoraggiare i fratelli colossesi a affrontare questi problemi. E possiamo dire che come Paolo ha diviso questa lettera, la prima sezione della lettera Paolo c'entra proprio per dimostrare che Gesù è il Messia esaltato. Quindi nel primo capitolo Paolo parla, possiamo dire, un inno bellissimo che Paolo parla delle caratteristiche di Gesù e di quello che Gesù è come persona, è il vero Dio e il vero essere umano. Nella seconda sezione Paolo afferma che la sua sofferenza, la sofferenza che lui sta vivendo in prigione, è per causa della sua devozione a Gesù.
per causa del suo amore a Gesù, per causa di lui predicare l'Evangelo, che Gesù è risorto, per causa di predicare che Gesù è l'unica via, l'unica verità e l'unica vita, e nessuno viene al Padre se non per mezzo di Gesù. E nella terza sezione della lettera está il testo che noi vogliamo leggere adesso, che affronta il problema che spinge i Colossesi a allontanarsi da Gesù. Paulo allora comincia, a partir do capítulo 3, a affrontare questi problemi e dà la ricetta per noi di come affrontare. Io penso che quelle pressioni che vivevano i Colossesi, anche se noi stiamo parlando di quasi 2000 anni fa, sono le stesse pressioni che viviamo noi oggi. Noi viviamo in un mondo che, in una società che non è cristiana di essenza, è cristiana nominativa, ma non di essenza, hanno vari dei e ci sono dall'altra parte quelli che vogliono cercare di imporre un legalismo, tu non devi toccare, non devi assaggiare, non devi fare questo, non devi fare quello. Paulo dice che nessuna di queste due cose gradiscono a Dio. E dentro di questa terza parte dell'epistola, Paulo affronta questi problemi. Il testo che noi leggeremo è Colossenses capítulo 3, dal versetto 1 in poi, fino al versetto 17. Io chiedo l'aiuto della sorella Calogita per leggere il testo. Colossesi 3, 3 da 1 a 17. Ok. Se dunque siete stati risuscitati con Cristo, cercate le cose di lassù, dove Cristo è seduto alla destra di Dio. Aspirate alle cose di lassù, non a quelle che sono sulla terra, poiché voi moriste e la vostra vita è nascosta con Cristo in Dio. Quando Cristo, la vita nostra, sarà manifestato, allora anche voi sarete con Lui manifestati in gloria. Fate dunque morire ciò che in voi è terreno, fornicazione, impurità, passioni, desideri cattivi e cupidigia, che è idolatria. Per queste cose viene l'ira di Dio sugli uomini ribelli. E così camminaste un tempo, anche voi, quando vivevate in esse. Ora invece deponete anche voi tutte queste cose: ira, collera, malignità, calunnia, e non vi escano di bocca parole oscene. Non mentite gli uni agli altri, perché vi siete spogliati dell'uomo vecchio con le sue opere e vi siete rivestiti del nuovo, che si va rinnovando in conoscenza a immagine di colui che l'ha creato. Qui non c'è greco o giudeo, circoncisione o incirconcisione, barbaro, scita, schiavo, libero, ma Cristo è tutto e in tutti. Vestitevi dunque come eletti di Dio, santi e amati, di sentimenti di misericordia, di benevolenza, di umiltà, di mansuetudine, di pazienza. Sopportatevi gli uni gli altri e perdonatevi a vicenda, se uno ha di che dolersi di un altro, come il Signore vi ha perdonati, così fate anche voi. Al di sopra di tutte queste cose, vestitevi dell'amore, che è il vincolo della perfezione, e la pace di Cristo, alla quale siete stati chiamati per essere un solo corpo, regni nei vostri cuori e siate riconoscenti. La parola di Cristo abiti in voi abbondantemente, ammaestrandovi ed esortandovi gli uni gli altri, con ogni sapienza, cantando di cuore a Dio, sotto l'impulso della grazia, salmi, inni e cantici spirituali. Qualunque cosa facciate, in parole o in opera, fate ogni cosa nel nome del Signore Gesù, ringraziando Dio Padre per mezzo di Lui. Amen. Amém. Grazie. La scrittura che Paulo ha scritto questo brano della sua lettera è bellissima. E lui ci dà la ricetta di una vita vittoriosa in Cristo. Di come vivere questa vita vittoriosa. Io vedo che Paulo divide questa sessione in tre parti.
ma non sono tre parti separate o successive. Io posso chiamare queste tre parti in tre momenti, ma non sono momenti successivi, ma sono momenti paralleli, momenti che camminano uno dall'altro. Il primo momento è cercare i valori spirituali. Il secondo momento è spogliarsi dei peccati della vecchia natura. Il terzo momento è indossare le virtù della nuova vita. Ma come già ho detto, non separati, queste azioni camminano insieme. Analizzando il primo momento, che è cercare i valori spirituali, versetto da 1 a 4, Paolo dice: se dunque siete stati risuscitati con Cristo. Per questo Paolo non sta parlando a non credenti, sta parlando a persone che chiaramente hanno consegnato la vita sua a Cristo Gesù. La vita del credente deve essere dominata dall'esempio del cielo, dunque dall'esempio di Cristo Gesù. L'esempio di Cristo deve dare orientamenti celesti ai nostri doveri terreni. Quindi non hai sacro o il profano. La nostra vita del nostro quotidiano, sia a casa, sia al lavoro, sia con la famiglia, sia con gli amici, deve essere dominata da questi orientamenti celesti, la nostra vita completa. Fissare l'attenzione con le cose di lassù richiede di concentrare la nostra vita su Cristo Gesù, che fu asceso e glorificato in cielo e che è seduto alla destra di Dio il Padre. Ma come è questo? Che cosa è questo cercare le cose di lassù? Se io devo domani sporcare le mani per lavorare, cos'è questo cercare le cose di lassù? Versetto 2, Paolo dice che cosa è questo? Lui dice: aspirate alle cose di lassù, non a quelle che sono sulla terra. Nonostante io sto lavorando, il mio cuore deve essere di ringraziamento a Dio perché ho quel lavoro, non di maledire i padroni perché mi ha dato un lavoro difficile. Avete capito la differenza di questo? Aspirate le cose di lassù, concentrare l'interesse sull'eterno, non sul temporale. Ho una difficoltà adesso, ma il Signore già mi ha fatto vincere, io sono vincitore con Lui, sto già camminando avanti. In 2 Coríntios capítulo 4, versetto 18, Paulo dice: mentre abbiamo lo sguardo intento non alle cose che si vedono, ma a quelle che non si vedono, poiché le cose che si vedono sono per un tempo, ma quelle che non si vedono sono eterne. Paolo sta dicendo che la vita in questo mondo sarà migliore se sarà vissuta per mezzo della potenza che è al di là di questo mondo, ossia la potenza dello Spirito Santo, la potenza di Cristo Gesù nella nostra vita. Ogni cosa fisica creata da Dio, possiamo dire che è buono, incluso corpo, cibo e sesso. Tuttavia, siccome il corpo fisico procura occasioni per le opere della carne, non dobbiamo dimenticare che siamo già stati salvati, ma non siamo ancora glorificati, quindi siamo soggetti al peccato. Paolo mette in guardia contro il porre il proprio affetto in questo campo e sviarsi dallo scopo di Dio per esso. Paolo spiega che è pericoloso per il cristiano fissare lo sguardo alle cose di questo mondo. È pericoloso perché possiamo togliere lo sguardo delle cose di lassù. E Paolo spiega perché. Versetto 3, guarda lì. Poiché voi moriste e la vostra vita è nascosta con Cristo in Dio. Io sempre che leggo questo versetto mi pongo a immaginare dov'è questo luogo? Che la mia vita è nascosta in un luogo tra Cristo e Dio. E qui Paolo sta parlando di Dio Padre, perché anche Cristo è Dio. Ma lui ha detto che la nostra vita è nascosta in mezzo a queste due circostanze, che è
la vita di Cristo, la vita di Dio Padre. Nel momento della salvezza, il credente muore al male della carne, della natura peccaminosa, possiamo dire, e la sua vita è nascosta con Cristo in Dio. Nella teologia noi abbiamo una espressione che piacciono usare, che è quello già, però, ancora no. Il pastore sa molto bene di questo. Questo nascondersi con Dio, con Cristo in Dio, significa che la sicurezza della giustificazione che abbiamo in Cristo Gesù è già avvenuta. Quindi abbiamo la gioia di sapere che non saremo più condannati. Ok? La dichiarazione di non colpevolezza nel momento del giudizio è già avvenuta. Però ancora non siamo liberi dai cattivi desideri della nostra vecchia natura umana. Per questo se io chiudo i miei occhi e tolgo il mio sguardo di lassù, sono una presa facile per cadere ancora al peccato. Sai il momento più difficile, più facile di commettere un peccato? Quando siamo pienamente soddisfatti, quando siamo pienamente gioiosi, Forti. siamo forti, né? Forti, mica tanto. È il momento che noi crediamo. Siamo già salvati, ma ancora non liberi delle debolezze della carne. Intanto la nostra garanzia di vittoria sta nel fatto che la nostra vita è nascosta con Cristo in Dio. Então, abbiamo la garanzia di vittoria, la nostra vita è nascosta là. E nessun potere di questo mondo può rubare la nostra vita. Abbiamo cantato a poco, né? Paulo ha scritto ai Romani capitolo 8, né? Quella fine del versetto 29 a 39, chiamato il cantico di vittoria, né? Nessun potere di questo mondo può separarci dall'amore di Cristo Gesù. Per questo motivo i credenti devono guardare lassù al regno di Cristo in cielo. Il credente deve aspettare con speranza il ritorno di Gesù sulle nuvole per concludere la nostra vittoria. Questo non vuol dire che noi non possiamo pianificare la nostra vita terrena, che noi non dobbiamo lavorare o che non dobbiamo mettere da parte un pochettino di soldi per quando saremo un po' più vecchi non dover lavorare tanto. Non è questo. Ma il nostro cuore non può essere immerso in queste cose. Il nostro cuore deve essere immerso nelle cose lassù, ossia la nostra aspettativa maggiore deve essere il ritorno di Gesù. Anzi, se tu hai un bel soldo lá risparmiar, se hai una bella casa, hai una bella famiglia, il nostro sguardo non deve essere lassù. Quindi questo è il primo momento. Il secondo momento, Paulo continua a dire che come noi dobbiamo vivere questa nuova vita in Cristo. Non è solo cercare le cose di lassù, ci sono alcune azioni che noi dobbiamo svolgere. E questo secondo momento è spogliarsi dei peccati della vecchia natura. E secondo me è questa la parte più difficile, perché noi siamo abituati a peccare come esseri umani. Fate dunque, versetto 5, fate dunque morire ciò che in voi è terreno. E lui adesso comincia a fare un elenco. Mentre aspettiamo il ritorno di Gesù, dobbiamo agire cercando la nostra santificazione. Ricordando di quella linea della salvezza che la croce rappresenta il momento della nostra conversione, quindi in quel momento siamo già giustificati, siamo già salvati, ma noi abbiamo semplicemente cominciato un processo di santificazione. E questo processo durerà tutta la nostra vita terrena, dalla conversione alla glorificazione. Le metafore usate da Paolo, da morte e vita, a togliere e indossare i vestiti, lui dice, fate dunque morire ciò che è in voi terreno. Paolo usa un indicativo greco in questione che indica una azione
decisiva. E não devo simplesmente esse seduto al divano e dizer, show pecado, show, anda via. Não, devo agire, se não agisco, non vinco in questa area. Un'azione decisiva, fare risolutamente. I cristiani devono spogliarsi. Io non faccio a ritirata dei miei vestiti senza un'azione. Devo aprire, devo togliere. E lui sta dicendo che il peccato è così. Noi siamo vestiti come esseri umani, come dice un autore che mi piace tanto, il Signore lo già ha chiamato, Lucio Shelley, che ha scritto un libro che è Solidarietà della razza umana. Lui dice in questo libro che la razza umana, quando nel momento che è caduto là in Adamo, ha fatto una solidarietà con il diavolo. Per questo il titolo del libro è Solidarietà della razza. Vale la pena leggere questo libro, perché lui sta spiegando che noi possiamo dire naturalmente vogliamo peccare come esseri umani. Abbiamo la tendenza di peccare. I cristiani devono spogliarsi di questa vecchia vita che trae origini dalla loro vita terrena. Questa vecchia natura, il vecchio io, non deve essere mai più la nostra norma di condotta. C'era una sorella in chiesa in Brasile che a volte mi diceva, ma io non sto sentendo di fare questa cosa. Eu disse, valeu, tu non sentirai mai. Perché se confida nei tuoi sentimenti, tu crollerai. Scrivendo ai fratelli di Efeso, no capítulo 4, versetto 22, Paulo dice, avete imparato per quanto conoscere la vostra condotta di prima, a spogliarvi del vecchio uomo che si corrompe seguendo le passioni ingannatrici. Quindi i sentimenti umani sono ingannatrici, ti ingannano. Questi spogliarsi è necessario perché noi siamo stati trasformati. Ai Corinzi Paulo dice, se dunque uno è in Cristo, egli è una nuova creatura. Le cose vecchie sono passate, ecco, sono diventate nuove. Paulo dà un elenco qui in questo testo di attività peccaminose che devono essere spogliate. Lui dice fornicazione, impurità, passioni, desideri cattivi, cupidigia, che è idolatria, e a causa di queste azioni peccaminose viene l'ira di Dio sugli uomini ribelli. Paulo avverte, e così camminaste un tempo anche voi, quando vivevate in esse. Ora invece di ponete anche voi tutte queste cose. Che cosa devo disporre? Ira, cólera, malignità, calúnia, e non vi escono da bocca parole oscene. Voi non mentite gli uni agli altri, perché vi siete spogliati da un uomo vecchio con le sue opere. Ho un fratello in Brasile che amo moltissimo. Lui è stato uno dei miei studenti nel seminario. Il Signore lo ha chiamato per il ministero. Lui è pastore della chiesa che eravamo membri, presidente prudente. Si chiama Gilmar. E Gilmar, quando si è convertito, di ogni 10 parole che parlava, 8 o 9 erano parolacce. E o Senhor ha cominciato a trasformare la sua vita. Hoje lui non riferisce nessuna di queste parole. Oggi lui predica la parola di Dio per la gloria del Signore. E è una benedizione. La parola deporre significa spogliarsi, come togliere tutti i vestiti. Nel suo uso etico qui significa togliere un vestito sporco. Il peccato è per noi, che abbiamo la nuova vita in Cristo, un vestito sporco. Le abitudini repulsive non vanno bene e non convengono ai credenti. Quindi ira, malignità, calunnia non devono
uscire dalla nostra bocca. Mentire mai dobbiamo dire la verità, anche se questo possa portare un po' di sconforto. Queste sono caratteristiche delle persone non rigenerate. I credenti devono parlare la verità. Paulo contrasta la vecchia natura con la nuova vita in Cristo. Versetto 10 lui dice: e vi siete rivestiti del nuovo, che si va rinnovando in conoscenza a immagine di colui che lo ha creato. Quindi siamo in questo processo di rinnovamento nella nostra conoscenza, nella nostra azione, nel nostro rapporto con il Signore, nel nostro rapporto con i nostri fratelli e sorelle. La condotta del cristiano deve essere conforme alla sua nuova posizione, non come la vecchia natura. Quindi non con ira, non con calunnia, non con mentira, ma con la verità, con amore, con bontà di un agli altri. Paulo esprime questa idea del rinnovamento contínuo in 2 Coríntios capítulo 4, versetto 16. Lui dice: il nostro uomo esteriore si va disfacendo e il nostro uomo interiore si rinnova di giorno in giorno. Quindi, se noi siamo attenti e stiamo guardando le cose di lassù, stiamo spogliando del vecchio uomo, noi cominciamo a fare morire questo vecchio uomo. E Paulo usa questa parola che ci spiega bene: si va disfacendo. Il vecchio uomo si va disfacendo, vai morendo. Descomponendosi, esattamente. Descomponendosi. Mi ha fatto ricordare quando una persona ha difficoltà con un peccato, mi piace ricordare un'espressione che Paulo usa ai Romani. Paulo usa un'espressione che il peccato è per noi come il corpo di questa morte. Non so se tutti sanno che cosa significa questo, perché Paulo era un soldato romano, quindi conosceva tutte le azioni dei romani. Il corpo di questa morte era una forma di punizione che i romani applicavano a quelli che erano condannati. E sa cosa facevano? Prendevano la persona condannata, la legavano con un cadavere, mentre il cadavere si discomponeva, uccidevano il condannato. Immaginate, non so a quanti di voi piacciono le cose che vengono in latte, vengono in lattine. Immagini che tu apri una lattina di una cosa che ti piace, per esempio tonno o una cipolla, non so, una cosa che vi piace. E quando tu apri quello, sta si discomponendo. Può succedere putrefazione. Paulo dice che il corpo di questa morte è il peccato per noi. Si sta in processo di putrefazione. E qui lui ci dà perché noi dobbiamo deporre il peccato, spogliarsi del peccato, perché si sta disfacendo e deve entrare in un nuovo vestito. Dobbiamo vestire un nuovo tipo di vestito, che è questo rinnovamento. Qui non c'è, e Paulo è molto, penso che lui è molto diplomatico. Lui dice: qui non c'è né giudeo né grego, quindi non ci sono distinzioni nazionali, ma non ci sono distinzioni religiose, perché non c'è circoncisione o incirconcisione, non ci sono distinzioni culturali, quindi non c'è barbaro o scita. Barbaro era chiunque che era estraneo alla cultura greca, e scita era possiamo dire, un normale selvaggio, un primitivo. Non c'è distinzione fra il barbaro o scita. E non ci sono distinzioni economiche, se tu sei libero o sei schiavo, perché Cristo è tutto in tutti. È per questo che mi piace la Chiesa, perché la Chiesa, Cristo è tutto in tutti. Non siamo
più di che l'altro. Abbiamo funzioni diverse, c'è il pastore che ha la responsabilità per un'area della Chiesa, c'è la sorella che ha la responsabilità per l'altra area della musica. Ognuno ha la sua responsabilità, questi sono i doni che il Signore e lo Spirito Santo. In primis, ognuno ha responsabilità di se Se stesso, da cominciare da se stesso, esatto, a cominciare da se stesso. Ma ognuno di noi ha ricevuto un dono dallo Spirito Santo, quindi dobbiamo usare bene. Ma questo è un altro momento. Il Paolo parla del terzo momento, quindi il primo momento è cercare le cose di lassù, il secondo momento è spogliarsi del peccato, ricordando che queste cose vanno fatte parallelamente, ok? Il terzo momento, indossare le virtù della nuova vita. Se uno ha torto i vestiti, deve mettere un altro. E che tipo di vestito dobbiamo mettere? Rivestitevi dunque come eletti di Dio, santi e amati, di sentimenti di misericordia, di benevolenza, di umiltà, di mansuetudine, di pazienza. Di novo Paulo chiede ai credenti di agire in modo deciso. Non è come abbiamo detto all'inizio del peccato, fare show di peccato, e non posso dire, vieni misericordia, vieni misericordia. No, io devo agire, sono io che devo cercare questa cosa. Rivestiti-se come hanno indossato il nuovo uomo interiore, dobbiamo rivestirsi. Questo modo di vivere include azioni agli altri. Adesso non è pensare solo a me stesso. Che tipo di azioni deve essere fatte agli altri? Azioni che danno priorità all'altro. Come? Misericordia, devo essere misericordioso con la persona che ha bisogno di misericordia, devo essere benevole, devo avere umiltà quando parlo con gli altri invece di essere iracundo, devo avere mansuetudine, devo avere questa forma di trattare le persone con pazienza. Queste azioni non finiscono in queste 5 categorie. Vanno oltre, versetto 13, Paolo dice: sopportatevi gli uni agli altri, ricordando che ognuno di noi è in questo processo, ognuno di noi commetterà i peccati, non so quanti, e noi dobbiamo sopportare gli altri, e perdonatevi a vicenda se uno ha di che dolersi di un altro, come il Signore vi ha perdonati, così fate anche voi. I credenti devono sopportarsi gli uni agli altri con gli atteggiamenti appena menzionati: misericordia, benevolenza, umiltà, mansuetudine e così avanti. I credenti devono perdonarsi a vicenda. Ma qual è il parametro del nostro perdono? Eu te perdono hoje, mas tu hai sbagliato novamente, non ti perdono. No. Qual è il nostro parametro per perdono? Come siamo stati perdonati dal Signore. Quante volte siamo stati perdonati dal Signore? Infinite. Ogni giorno. Al di sopra di tutte queste cose, rivestitevi dell'amore che è il vincolo della perfezione. L'amore deve essere l'elemento principale del nostro nuovo vestito. Ma che cosa è amore? Come deve essere questo amore? È un sentimento solo di io ti amo e basta? In 1 Corinzi, capitolo 13, Paolo scrisse e descrive cos'è amore. Amore è paziente, è benevole, l'amore non invidia, l'amore non si vanta, non si gonfia, non si comporta in modo sconveniente, non cerca il proprio interesse, non si inasprisce, non addebita il male, non vuole della ingiustizia, ma gioisce con la verità, soffre ogni cosa, crede ogni cosa, spera ogni cosa, sopporta ogni cosa. Questo è amore.
spesso mi piace usare questo testo quando celebro un matrimonio e dico agli sposi, questo deve essere il sentimento fra di voi, amore, se no non durerà 42 anni come mi disse. A volte dobbiamo sopportare in amore. E oltre l'amore, che cosa deve regnare nel nostro cuore? Versetto 15 Paolo dice, e la parte di Cristo, alla quale siete stati chiamati per essere un solo corpo, regni nei vostri cuori e siate riconoscenti. I credenti più vicini a Cristo sono anche più vicini agli altri membri, sono quelli che sono più vicini agli altri membri. Se mi allontano dai fratelli, molto probabile che sono un po' lontano anche dal Signore. Perché se io mi avvicino del Signore, voglio stare vicino ai miei fratelli. Perché siamo un corpo. Un atteggiamento di gratitudine contribuisce al godimento della tranquillità spirituale. Mi piacerebbe in tutte le chiese che questo sentimento fosse il sentimento regnante. Il pastore sa e quasi tutti i pastori passano più tempo spegnendo dei fuochi che a volte insegnando o predicando la parola, perché manca questo tipo di sentimento. Versetto 7 Paolo dice, la parola di Cristo abita in voi abbondantemente. Non solo cercare, non solo spogliarsi, non solo vestire, ma come devo vestire. Che tipo di vestito devo vestire? Io devo vestirmi dalla parola del Signore. Devo essere ammaestrato dalla parola del Signore. Deve abitare abbondantemente. E così possiamo esortare gli uni agli altri. La parola scritta di Dio deve abitare nella vita del credente, per mezzo dello studio, della meditazione, dell'applicazione, della vita insieme con i fratelli. Quando questa parola abita nel cuore del credente, essa fluisce naturalmente in salmi, inni e cantici spirituali. E Paulo finisce con il versetto 17. Qualunque cosa facciate, in parole o in opere, fate ogni cosa nel nome del Signore Gesù, ringraziando Dio Padre per mezzo di Lui. Qualunque cosa facciate, perché non c'è separazione tra il sacro o il profano. Qualunque cosa facciamo ringraziando il Signore. Con questo nuovo lavoro che ho imparato dall'anno scorso, e come è un lavoro difficile, fare sollevare tutti quelli bolli che sono stati fatti dalle grandi, non è una cosa semplice, non è facile. Ogni volta che arrivo, tocco una macchina che il Signore dà-mi sapienza, dà-mi conoscenza, dà-mi forza per fare questo lavoro e mi aiuta a dare una buona testimonianza. E ogni tanto il Signore mi dà 9 amici dove posso testimoniare la mia fede in Cristo Gesù, perché devo essere sottomesso al Signore, devo essere sottomesso a Cristo Gesù. Qual è l'applicazione di questo testo per la nostra vita oggi? Che cosa c'entra questo testo scritto 2000 anni fa, da Paolo ai Colossesi, alla Chiesa che non conosceva? Cosa c'entra con noi oggi? Io vedo che nel primo momento della nostra nuova vita spirituale impariamo che la nostra attenzione deve essere centrata più sulle cose di lassù dove Cristo sta. Dobbiamo non preoccuparci tanto con le cose di qua giù, e dove noi andremo un giorno a stare per sempre con Lui. Nel secondo momento di questa strada impariamo che nel processo di santificazione io devo scappare. Ho usato proprio questa parola, scappare dalle abitudini che fanno parte della vecchia natura. Scappare perché sennò siamo inchiodati. Quindi tocca a me smettere di peccare.
tocca a me, smette di rattristare lo Spirito Santo che habita in me. E del terzo e ultimo momento nella nostra nuova vita con Cristo, impariamo che dobbiamo indossare i pezzi di questo nuovo vestito spirituale. Scrivendo un'altra lettera, Paolo dice che noi dobbiamo vestirsi dell'armatura dello Spirito, con tutti gli attrezzi. Tante volte alcuni credenti non usano uno degli attrezzi principali, la spada dello Spirito. Altri non usano lo scudo della fede. A maggior parte indossano il casco della salvezza, né? Perché stiamo parlando di credenti. Ma a volte sembra che il casco è un po' scoperto, la testa è un po' scoperta. Quindi devo smettere di rattristare lo Spirito Santo e vivere secondo il modello di Cristo, perdonando e amando di uno agli altri in Cristo Gesù. Volevo finire, concludere questo con 3 domande. Che cose mi impediscono di centrare la mia attenzione sulle cose di lassù? Non deve rispondere, deve solo pensare. Che cose o che cosa mi impedisce di centrare la mia mente nelle cose di lassù? Pensate nella vostra vita quotidiana. Seconda domanda, che peccati o che peccato devo ancora vincere per avere una maggiore intimità con il Signore? Non mi dice, pensate solo. E per ultimo, che attitudini devo o che atitude devo della nuova vita in Cristo devo abituarmi a usare quotidianamente nel confronto con gli altri? Che il Signore ci aiuti a rispondere di forma positiva a queste domande e a vivere questo nuovo modello di vita che è stato dato da Cristo Gesù. E è con questo nuovo modello che Paolo insegna ai fratelli là di Colosse a affrontare quelle pressioni che stavano vivendo, pressione culturale, di quel politeismo e pressione legalista dai giudei. E con questo stesso atteggiamento che noi dobbiamo affrontare le pressioni che noi soffriamo oggi, le pressioni culturali e le pressioni legaliste. Che Dio ci aiuti e ti benedica. Amen.